La città di Napoli con commossa a memoria e nel ricordo di Elio Fusco, maestro di vita e maestro di regno che insegna di profonda gratitudine per la sua intensa e appassionata attività sportiva che ha dato lustro alla nostra città. Di campione dotato di infinito estero e riconosciuto talento, esempio e indelebile per le giovani generazioni, con ammirazione e orgoglio per la sua estancabile attività sociale, di cittadino esemplare, di uomo libero che con dedizione, altissimo senso civico, grande umanità combattuta l'ingiustizia e ogni forma di discriminazione e di sovraffazione, in difesa dei lavoratori, dei giovani e delle fasce più deboli del nostro territorio e della nostra comunità. Un valore importante per un grande uomo che ha speso la vita per lo sport, la legalità, l'umanità e la solidarietà. E poi il messaggio forte del rugby, che è uno sport di grandi valori, è uno sport non solo muscolare ma molto di cuore, di intelletto, di spirito di squadra e di rispetto per l'avversario. Quindi ancora una volta la storia di Napoli passa attraverso lo sport e in questo caso attraverso il rugby.